navi venute da lontane civiltà mediterranee incontrano nelle lagune alto-adriatiche i mercanti della Via dell'Ambra. Un privilegio emporiale anche per le terre tra il Livenza e il Tagliamento. L'emporio più importante è al centro di una rete di trasporti strategica. Il fiume Lemene fino al mare, l'antica Via dell'Ambra parallela alla costa, la strada verso il ferro dell'Austria. E le fertili terre, comprese tra le lagune e i magredi, sono popolate da insediamenti rurali, veneti e celtici. La fondazione della colonia romana di Iulia Concordia eleva l'antico emporio al rango e agli splendori marmorei di una città ellenistica dell'impero e trasforma gli ordinamenti e la vita dell'intero territorio. Mura, templi, foro, teatro, terme. Una centuriazione delle terre per 3.000 coloni e grandi ville dalla pedemontana al mare. Famiglie di mercanti italici attirati dal nuovo status emporiale. Così per secoli, fino alle grandi invasioni barbariche, quando la città dispiega tutto il suo valore strategico e diventa il satellite logistico e militare di Aquileia, movimentando soldati, rifornimenti, mercanti per l'intero quadrante nord-orientale dell'impero. Da una nobile famiglia nasce Rufino, partecipe con Ambrogio, Agostino e Cromazio della fondazione della Chiesa Latina d'Occidente. Con la scomparsa dell'amministrazione imperiale, la Chiesa rimane l'unico ordinamento stabile, un ponte tra passato e futuro sopra le incertezze dei tempi. Una grande eredità romana si trasferisce nell'organizzazione ecclesiastica. Nell'agro concordiese, la Chiesa Madre evangelizza i borghi rurali e filia nuove pievi fino alla pedemontana. Il latino di Concordia comincia il suo lungo cammino per diventare il friulano occidentale. Quanto rimane della società romana conosce la dura prova dei Longobardi. Le terre confiscate assegnate ai clan guerrieri. Una dimensione agricola regolata dalle consuetudini germaniche, con l'unico bagliore della Romana Felicitas rimasto nella chiesa. Segno del distacco dalla vanità del mondo, la grande abbazia longobarda di Sesto al Regena è anche un'istituzione ordinatrice dell'agro concordiese. Ne diventa il faro quando Concordia viene quasi rasa al suolo dagli Ungari. Il nuovo ordine dell'Europa ottoniana porta 4 secoli di Pax Germanica in Friuli, strategica porta mediterranea dell'impero. L'antico patriarcato di Aquileia, attraverso donazioni di terre, concessioni, diventa un arcipelago di possedimenti dal Livenza al Timavo, che lascia all'aristocrazia imperiale dei conti e marchesi poche isole territoriali a Pordenone, Maniago, Venzone, Gorizia. È la nascita della patria del Friuli, principato ecclesiastico. Un mondo feudale di latifondi e servitù, attraversato da una rete di percorsi commerciali che il grande emporio di Venezia costruisce con i paesi d'Oltralpe. La nuova ricchezza legata agli scambi e ai dazi trasforma le località emporiali in splendidi centri rinascimentali. Così per la Curtis Asburgica di Pordenone, il feudo di Maniago, le città patriarcali di San Vito, Sacile, Spilimbergo, Porto Gruaro, animate da spirito comunale e interessi commerciali.
Quando l'antica centralità del mondo mediterraneo si dissolve sulle rotte del Nuovo Mondo, assieme ai monopoli commerciali della Serenissima, nuovi competitori dominano le rotte oceaniche e Venezia, per rincorrere i tempi infausti, promuove nuove industrie. Nel Friuli occidentale, l'area metallurgica dei coltelli di Maniago, la produzione della carta e della seta, nelle numerose filande da Budoia a Sacile, Caneva, San Vito, Cordenons, con l'allevamento del baco che da aprile a giugno occupa 2/3 della popolazione attiva. L'Europa illuminata della scienza conosce il suo trionfo nella rivoluzione industriale e confina ai cieli inferiori le sue antiche manifatture artigiane. La vita nelle società non industrializzate torna ai cicli della terra. Nelle acque del Noncello si riflettono presto i profili delle fabbriche tessili, costruite con capitali asburgici. Luoghi dell'ingegno umano dove quasi magicamente fuori dai cicli della natura si produce un grande valore economico, una nuova ricchezza per la comunità e la fatica sulle macchine appare una servitù migliore di quella della terra. L'efficienza industriale della Manchester del Friuli diventa esemplare. Al censimento del 1911 è il sesto polo del nord-est, con quasi 7.000 occupati. Alle risorse della terra si aggiungono i salari industriali, la tecnologia, scuole, negozi, nuove fasce sociali. Ma la ricchezza prodotta non basta a guarire la povertà e l'emigrazione. L'orizzonte materiale costruito nel secondo Novecento dalla Zanussi è un incantesimo della fortuna, che trasforma i sogni individuali in una moltitudine di imprese e chiama migliaia di competenze e talenti alla sfida dei mercati mondiali. Genti arrivate da terre molto diverse alla ricerca di un futuro. Una nuova frontiera che lentamente si trasforma in una piccola capitale economica del mondo contemporaneo. Il sogno materializzato da generazioni di uomini laboriosi, approdato oggi sul grande orizzonte del mondo globale. L'anima collettiva del Friuli occidentale, sospesa tra il declino e la metamorfosi di una farfalla.